passo dal possibile. Non sono mai stato un uomo di troppe parole. Anzi, mi è sempre piaciuto parlare poco. E ho fatto di tutto per stare in silenzio. Ho riempito ogni attimo di parole scritte su fogli, ma ora il silenzio mi ha ammalato i sogni e vorrei solo urlare. Amo sognare e adoro baciare. Ho scritto qualcosa per ogni bacio che ho preso o reso. Ho un bacio per ogni ricordo. È un ricordo per ogni bacio. Credo di aver amato sempre ciò che mi dà piacere mentre mi uccide. Come fa il silenzio? Come fanno i baci? Come volare? Il passato è come un veleno che torna per ucciderti. Lei è Katia, è un medico. Siamo stati bene insieme, molto tempo fa. Ho baciato queste labbra 1 milione di volte prima di dimenticarle. Ma ora lei è tornata, per uccidermi. Vivo in Italia, in un piccolo quartiere di provincia dove incontri sempre le stesse facce ogni giorno. Il tempo passa, le facce restano. E questa è la faccia di Tom. Lo chiamo così, ma non so se è il suo vero nome. Nessuno mai lo saprà. Tom è muto, muto da sempre. Muto come un pesce, muto come il silenzio che mi ammala. Il suo unico modo di parlare sono i disegni. Il suo silenzio è la sua forza e la mia disgrazia. Inverno, il sole stanco a letto, presto se ne va, non ce la fa più. Ce la fa più. Il silenzio uccide. Non so quanta benzina mi rimane. Mi sento demolire. Basterebbe una carezza per un cuore di ragazza. Forse allora sì che t'amerei. Quindi sei tu la mia malattia. Perché cavolo stai sempre zitto? Questo è il mio lavoro, fare silenzio. Ora che ho smesso di sognare, non mi resta che vendere i miei vecchi sogni. Comprano una bugia e ricevono un sogno. Voglio 3 sogni per 3 notti di fila. La prima notte voglio una grande avventura di passione. La seconda voglio un viaggio sulla luna. La terza notte voglio volare. Il mio sogno è che lui pianga sangue, giorno e notte, e che qualche maledetta malattia gli divori la pelle e l'anima. È questo quello che merita. È questo quello che voglio. In che mondo viviamo? Hai la paura gratis, ma devi pagare per avere un sogno.
il mio sogno. Io vorrei tornare indietro per dire un ti voglio bene che non ho mai detto e che non posso dire più. Vorrei fare quelle cose che non ho fatto per non avere poi rimpianti. Solo questo. Il mio sogno è baciare tutte le donne del mondo senza dover chiedere loro il permesso. Non sopporto più tutto questo. Mi arrendo. Non ero cattivo prima, e anche lei era diversa. Ci siamo lasciati da un mese. Dice che mi amerà fino alla fine. Ma baciava sempre con gli occhi chiusi, lei. A me, invece, è sempre piaciuto baciare con gli occhi aperti. Io non so più nulla. Non so se sia più normale baciare con gli occhi aperti o chiusi. So solo di essere un meraviglioso bugiardo. E solo le persone che mentono hanno fantasia. Anche nel baciare. Lei, invece, e Amélie. Era giovane e spettinata quando ci incontrammo e fu la prima donna che baciai. La lasciai per un capriccio. Non me lo perdonerò mai. Solo un suo bacio riuscirebbe a farmi sognare ancora. Nessun dolore. Nessun dolore. Me ne voglio andare senza soffrire. La metà può bastare. Aspettavo te da tanto tempo ormai. Quasi non ci credevo che arrivassi più. Non lo so che cos'hai, so cosa sei, quella che fa per me. È destino ormai che io diventi quello che fa per te. Ci credevo, però non mi ero arreso. Stammi vicino e ogni cosa vedrai. Col tempo tutto arriva. Aspettavo
Non ci credevo, però